il volo di un calabrone contro i miei fiori come è bello guarda come brillano le ali qualche volta di raccina mi faccio fungere guarda come lo prendo bene c'ha le ali iridescenti poi c'è quella famosa frase che dice che il calabrone non ha le proporzioni per volare però lui non lo sa e vola lo stesso se ne aveva incavolato incavolatissimo e mezz'ora li sto dietro si è nascosto ancora lì guarda guarda come lo prendo bene stamattina succhia tutti questi fiori di fissofila sono fatti a imbudo oggi entra dentro col musino e se li beve tutti ora c'è anche delle api che gli fanno concorrenza il numero è materiale quando entra dentro un fiore lo fa cadere ora si è nascosto qua dietro dice ma questa stamattina proprio rompe ecco lo lasciamo andare ecco l'attenzione